In questi giorni formalizzeremo la nostra manifestazione di interesse per la candidatura, perché in questi anni abbiamo lavorato tanto e bene per far crescere la nostra città da un punto di vista culturale, investendo nei nostri musei, investendo nel teatro, nella musica, nella programmazione, esaltando gli artisti locali e esaltando quelle che sono le associazioni culturali della nostra città, che ci stanno davvero riempiendo di grandi soddisfazioni, tanto da vedere Treviso davvero capitale della cultura italiana nel 2026. L'annuncio della candidatura è avvenuto a margine del Consiglio Comunale del 29 giugno, un progetto di comunità che dovrà coinvolgere tutti i partner del territorio. E se Treviso vincerà il titolo di capitale italiana della cultura nel 2026, per il Veneto sarà un anno d'oro, viste anche le Olimpiadi invernali Milano-Cortina. Un modo per far conoscere a tutto il paese quelle che sono le nostre ricchezze, le parole di Conte. Ci impegneremo davvero tanto, ci crediamo, ma ci crediamo perché insieme possiamo ottenere grandi cose e credo che la capitale della cultura, mai come in questo momento, può diventare un sogno che può diventare realtà. E l'annuncio della candidatura arriva proprio dopo i numerosi attacchi dell'opposizione nei confronti del sindaco per le troppe deleghe che il primo cittadino si è tenuto, puntualizzando come la cultura meritasse un assessorato dedicato. Ribadisco la scelta di mantenere al sottoscritto le deleghe alla cultura e invito l'opposizione di assumere un atteggiamento responsabile e di collaborare per il grande progetto Treviso Capitale Italiana della Cultura 2026. E sul perché abbia fatto questa scelta, Conte risponde. È un assessorato che ritengo molto importante, strategico, di visione, che tra l'altro unisce anche tanti altri assessorati del comune, penso allo sport, penso al sociale, e quindi ho voluto in prima persona seguire un processo di grande crescita della nostra città attraverso la cultura.